Quindi hai inserito il melone, adesso digiti appunto la tipologia di marmellata che devi ottenere. Esatto. Quindi il RoboCube è partito. Sì. Adesso sta facendo la prima fase, sta facendo il vuoto, sta stirando tutto l'ossigeno all'interno della campana, in modo che la frutta tenga le sue proprietà sia nutrizionali che in colore. Quindi quella è la prima cosa fondamentale. Poi passerà alla fase 2. Adesso la temperatura dovrebbe arrivare a 92 gradi per 180 secondi e poi terminato questo tempo la marmellata è pronta. Adesso ha finito il processo e sta concentrando il prodotto, sta risucchiando con la pompa del vuoto, sta risucchiando l'acqua in eccesso ai fini di poter condensare proprio il prodotto stesso. Cioè noi in quanto tempo, Marco? 7 minuti. In 7 minuti abbiamo ottenuto una buonissima crema di frutta, di melone. Ha finito il processo e adesso andiamo a vedere che cosa abbiamo combinato. Riprendo? Apriamo il vuoto perché altrimenti la macchina si impressiona, altrimenti non si apre. Abbiamo due opzioni: o facciamo scaricare il prodotto direttamente a lui direttamente, o altrimenti possiamo aprirlo e scaricarlo in modo che si possa vedere, non so. Eccolo. Questa si addensa ancora di più perché se è calda questa. Certo. Ecco che stiamo procedendo a invasettare la crema di melone. Ma guarda il colore. È bellissimo, è bellissimo. Qui 1 chilo di melone, 10% di zucchero, qualche goccia di succo di limone e questo è il risultato.